Dopo il Movimento 5 Stelle anche i dimoriani e i galliani insorgono, tutti contro Nuccia a Palermo. La sua sortita con cui ha bacchettato l'opposizione accusandola di essere silente e frammentata a vantaggio dell'amministrazione Firetto non è stata gradita dagli altri settori della minoranza di Aula Sollano. Così via alle reazioni. Se c'è una forza politica all'interno dell'attuale minoranza non compatta e divisa, spiegano i consiglieri Giuseppe Picone, Angelo Vaccarello, Gerlando Gibilaro e Marco Vullo, quella è rappresentata proprio dal suo partito. Lei va da una parte e Borsellino dall'altra, una separazione in casa in piena regola. Lo strappo si è consumato apertamente durante la seduta che ha portato all'elezione del vicepresidente del Consiglio Comunale, aggiungono i consiglieri del gruppo Uniti per la città, e forse sono state quelle dinamiche legate alla scelta del candidato dell'opposizione non gradito alla Palermo, attratta forse dalla velleitaria poltrona, a gettarla nello sconforto. Rispetto poi al paventato silenzio che rimprovera alle opposizioni, sottolineano ancora i 4 consiglieri dimoriani, lei ad oggi che traccia concreta ha lasciato dentro Aula Sollano? Nessuna, sottolineano. Noi facciamo parlare le carte, gli atti, i prodotti e i nostri costanti e quotidiani interventi. E anche i consiglieri azzurri Giovanni Civiltà, Pasquale Spataro, Willy Giacalone e Calogero Longe si uniscono al coro e rilanciano come infondate e incomprensibili le accuse della Palermo e aggiungono: l'opposizione dentro Aula Sollano è stata sempre compatta, incalzante, determinata e costruttiva. Forse l'unico dato negativo che l'ha contraddistinta sono state proprio le fughe in avanti della collega Palermo, del genere partiamo ma senza bussola. La invitiamo dunque, concludono gli esponenti di Forza Italia di Aula Sollano, ad evitare insulse sparate nel mucchio e a ritrovare la bussola del cammino compatto, razionale ed efficace dell'opposizione consiliare.